1, 2, 3, ¡evviva! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Chis-git-te! Ciao, ciao! Oh, chis-git-te! Oh! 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 Chao-chao! Ciao, ciao! Oh. Chis-git-te! Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Soffetti! Evviva ancora un salato! Senti te! Ciao! Ciao ciao! Ah! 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 Pinky-winky! Dipsy! Ha! Lala! Oh! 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 Tinky-winky! Oh! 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 Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao! Bene bambini, facciamo un gioco! Ho un'idea! Chi vuole giocare a nascondino? Io! Io! Oh, d'accordo, Millie. Tu conti e noi ci nascondiamo. Pronti? Nascondiamoci! Conto fino a dieci. Due, tre, quattro... Mi piace giocare a nascondino. Mi nascondo da Millie. Otto, nove, dieci! Vengo a cercarvi! Non mi troverà mai. Tana per Catherine! Ora aiutami! Tana! Andiamo! Non mi troverà mai. Tana! Oh, no! Trovati! Ci hanno trovati! Tana! No, mi hai trovato! Bel nascondiglio, Joshua! Abbiamo trovato tutti. Li hai trovati tutti, brava! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Uno... Giochiamo a nascondino. Mi nascondo da Millie. Non mi troverà mai. Tana! Bel nascondiglio, Joshua! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao! Un giorno a Teletabilandia, Lala guardava i fiori. Oh, Lala guarda i fiori! Oh, guarda! Lala vedeva i fiori rossi. Oh, vedeva fiori rossi? Lala vedeva i fiori viola. Oh, fiori viola! Che bellissimi fiori! Oh, bellissimi fiori! Che cos'è? Ciao, Lala! Ciao, Tinky Winky! Tinky Winky stava davanti ai fiori rossi. Oh! Oh! Ciao! Ciao, ciao! Oh, oh! Lala non vedeva più i fiori rossi. Oh... Lala non vede i fiori rossi. Lala chiedeva a Tinky Winky di spostarsi. Oh! Lala chiede a Tinky Winky di spostarsi. Tinky Winky? Sì? Spostati da davanti. Come? Tinky Winky, spostati, per favore. Ah! Tinky Winky si sposta! Ah, fiori! Poi, Tinky Winky stava davanti ai fiori viola. Oh! Ah! Oh, oh! Tinky Winky davanti ai fiori viola! Oh, oh! Lala non riusciva a vedere i fiori viola. Oh! Lala non vede i fiori viola! Ah! Così, Lala chiedeva a Tinky Winky di spostarsi di nuovo. Lala chiede a Tinky Winky di spostarsi di nuovo. Tinky Winky? Sì? Tinky Winky, spostati da davanti. Come? Tinky Winky, spostati di nuovo, per favore. Ah! Tinky Winky si sposta! Grazie! Ma ora Tinky Winky stava di nuovo davanti ai fiori rossi. Oh, no! Tinky Winky è di nuovo davanti ai fiori rossi! Oh, no! Tinky Winky! Oh, no! Oh, no! Tinky Winky! Tinky Winky si spostava qui. Oh, no! È lì. Tinky Winky copriva i fiori a Lala. Ah! Tinky Winky copriva i fiori! Tinky Winky copriva i fiori! Ciao, fiori! Oh! Lala non vede i fiori! Ma Lala vedeva il suo amico Tinky Winky. Oh! Oh! Ciao, Lala! Lala vede Tinky Winky! E Lala vuole bene a Tinky Winky. Lala vuole bene a Tinky Winky. Tinky Winky! Lala! Tanti coccole! Oh, tanti coccole! Tanti coccole! Tanti coccole! È l'ora del tabby ciao ciao! È l'ora del tabby ciao ciao! No! No! Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Andiamo a fare un giro sul trenino. Oh, sentite il rumore del strano? Sì, lo sento, sta arrivando. Sì, lo vedo. È rosso. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciup, ciup, ciup. Avete tutti il biglietto? Sì. E fatemi vedere. Grazie. Benissimo. Grazie mille. Tu, ti vuoi sedere vicino a me? Va bene. Mettiti qui. In carrozza. In carrozza. Sì. Si parte. Ciao, avete sentito il rischio. Ehi, Henry, hai visto? Ehi, Henry, hai visto? Un altro treno. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Inizia, Rosso! Andiamo a fare un giro sul frenino! Si parce! Ciao! È bene! Un giorno a Teletabbylandia Po andava sul trenino della Tabby Pappa Trenino Tabby Pappa Il giro della Tabby Pappa stava per cominciare Evviva! Pronta Po? Pronto! Via! Ma era andata via la luce E poi era tornata E il trenino si era fermato Il giro della Tabby Pappa era finito Il trenino della Tabby Pappa aveva preparato tantissima Tabby Pappa Tantissima Tabby Pappa! Tantissima Tabby Pappa! Ma Po non poteva mangiare tutta quella Tabby Pappa da sola No da sola! A Po serviva che gli altri Teletabby la aiutassero a mangiarla Teletabby si aiutano a mangiare Teletabby Pappa Così Po andava a cercarli Po cerca Teletabby! Ma non erano in casa No Teletabby qui! Così Po andava a cercare i Teletabby di fuori Po cerca Teletabby sti fuori Po aveva trovato Dipsy Ciao Dipsy! Ciao ciao Po! Dipsy Teletabby trenino con Po Va bene! Trof trof! Trof trof! Trof trof! Poi Po aveva trovato Lala Ciao, Lala! Ciao, Po! Ciao, Dipsy! Lala, trenino, ciuff, ciuff, compo e Dipsy? Oh, certo! Ciuff, ciuff! Trenino, ciuff, ciuff! Trenino, ciuff, ciuff! Ciuff, ciuff! Ciuff, ciuff! E Po aveva trovato Tinky Winky Oh, Tinky Winky! Ciao, Dipsy! Ciao, Lala! Ciao! Winky Winky, trenino, ciuff, ciuff, compo e Dipsy e Lala! Va bene! E poi vai! Trenino, ciuff, ciuff! Trenino! Trenino, ciuff, ciuff! Trenino, ciuff, ciuff! Era ora di mangiare la tabby pappa Tabby pappa, tabby pappa I teletubbies adorano la tabby pappa Tabby pappa, tabby pappa, tabby pappa E i teletubbies si vogliono molto bene Tinky Winky vuole bene ai teletubbies I teletubbies si vogliono molto bene Tanti bacini, tanti bacini Tanti bacini È l'ora del tabby ciao ciao È l'ora del tabby ciao ciao No! Ciao ciao! Ciao ciao! Gira gira toscia! Gira toscia! Gira toscia! Gira gira toscia! Gira toscia! Gira toscia! Gira toscia! Ahhhh! Ahhhh! Oh! Huh? Dinkie winkie! Tipsy! Lala! Oh! Tipsy! Ah! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Adesso andiamo sulla giostra. Farà giro giro tondo. C'è una motocicletta. Una grande barca. Un autobus a due piani. Una bicicletta. E una macchina da corsa! Babbini, siete pronti? Partiti! Fa giro giro tondo. Facciamo giro tondo! Stiamo andando velocissimi. Mi piace fare giro tondo. Facciamo ciao alla mamma e al papà. Ciao mamma! Ciao! Il giro è finito. Scendiamo tutti. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Adesso andiamo sulla giostra. Farà giro giro tondo. Giro giro tondo. Ciao, ciao, ciao! Ciao, ciao, ciao! Giocate con i Tiddly Tabbies! Viva! Sì, evviva! Giochiamo con i Tiddly Tabbies! Giochiamo con i Tiddly Tabbies! I Tiddly Tabbies venivano a giocare. Dada, Ambi Pambi, Ba e Pille. Ba, ba, ba! Tiddly Tabbies! Tiddly Tabbies! Dipsy! Viola! Pinky Winky! Verde! Toccava a Dipsy giocare con i Tiddly Tabbies. Sì! Dipsy gioca con i Tiddly Tabbies! Dipsy gioca con i Tiddly Tabbies! Tiddly Tabbies! Ciao, ciao, Tiddly Tabbies! Dada, Ambi Pambi, Ba e Ping volevano giocare con Dipsy. Ciao, Dada! Tetta! Ciao, ciao! Ba, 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 Pambi! Ba, ba, ba! Ciao, Bing! Ba, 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 ba! Dipsy giocava a Giro Giro Tondo. Oh! Dipsy gioca a Giro Giro Tondo! Ehi! Giro Giro Tondo! Oh! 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 Giro Giro Tondo! Dipsy gioca a giro, giro sotto! Evviva! Dipsy ha reso i Tiddly Tubbies molto felici Ma adesso è ora di andare Ora di andare Ciao, ciao, Tiddly Tubbies Dada, Ambipambi, Ba, Ting Rigiochiamo presto I Tiddly Tubbies amano giocare con i Tiddly Tubbies Ah, sì, è bello giocare con i Tiddly Tubbies E i Tiddly Tubbies amano il giro, giro tondo Ancora giro, giro tondo Ancora giro, giro tondo Sì, giro, giro, giro È l'ora della nanna per i Tiddly Tubbies È l'ora della nanna per i Tiddly Tubbies È l'ora della nanna per i Tiddly Tubbies Era l'ora della nanna per i Tiddly Tubbies Nanna Tiddly Tubbies Buonanotte, Dada Buonanotte, Ambipambi Buonanotte, Ba Buonanotte, Ping I Tiddly Tubbies andavano a dormire Buonanotte, Buonanotte, Tiddly Tubbies I Tiddly Tubbies erano andati a dormire I Tiddly Tubbies dormono I Tiddly Tubbies vogliono bene ai Tiddly Tubbies Tiddly Tubbies vogliono bene ai Tiddly Tubbies E i Tiddly Tubbies si vogliono molto bene È l'ora del tappi ciao ciao È l'ora del tappi ciao ciao No! Un giorno a Teletabilandia Po andava sul monopattino Momopatto! Momopatto! Po adora il suo monopattino Momopatto! Po andava sul monopattino Fidit, fidit Fidit, fidit Fidit, fidit Fidit, fidit Ciao, ciao! Lala vedeva Po andare sul monopattino Po sul monopattino? Lala chiedeva a Po se poteva fare un giro sul monopattino Lala sul monopattino? Come? Lala sul monopattino, per favore E Po faceva fare un giro sul monopattino a Lala Grazie! Evviva! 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 A Lala piace il monopattino! Oh, è grazie! Oh! Oh! Ha-ha! Inky-winky! Dipsy! Ha! Lala! Oh! Oh! Guarda! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Oggi facciamo a turno per fare il succo di mela! Ora schiaccerete le mele a turno! Sì! Va bene? Ci mettiamo in fila! Wow! Io sono il primo! A schiacciare le mele! Nicholas, facciamo provare anche Jake? Va bene! Ora è il turno di Jake! Tocca a te! Mi piace il succo di mela! Oh, restano toccate! Continua a girare! Ma è bellissimo! Facciamo a turno! A chi tocca adesso? È il turno di Rayyan! Vai! Adesso dobbiamo schiacciare fortissimo! Schiacciamo le mele! Ci vede il succo! Volete fare a turno? Sì! Nicholas, rimettiti in fila! Bravo! Mi piace fare a turno! Adesso tocca a me! Bene! Ti vuole assaggiare il succo di mela? Io! Bambini, assaggiamo un po' di succo? Sì! Tieni, ecco fatto! Com'è? Squisito! Buonissimo! Ciao, ciao! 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 Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao! Oggi facciamo a turno per fare il succo di mela! Facciamo provare anche Jake? Va bene, tocca a te! Ora è il turno di Jake! Bene! Chi vuole assaggiare il succo di mela? Io! Buonissimo! Ciao, ciao! Ciao, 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 ciao! Ciao, ciao! Tap, tap, bassù! Tap, tap! Tau, tau! Grazie, Dup, Dup! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora dei tiddly tubbies! Si gioca con i tiddly tubbies? Sì, giochiamo con i tiddly tubbies! Siamo con i tiddly tubbies! Siamo con i tiddly tubbies! Tutti i tiddly tubbies venivano a giocare. Dada, Ambipambi, Ba e Ping, Ruru, Dugaldi, Mimi e Nin. Lala, Poo! Era il turno di Lala di giocare con i tiddly tubbies. Evviva! Lala gioca con i tiddly tubbies! Ma anche Po voleva giocare. Po gioca! Po gioca! Lala, Po gioca, per favore! Come? Po gioca con i tiddly tubbies, per favore! Allora Lala cedeva il suo turno a Po. Oh, va bene! Grazie! Grazie! Così toccava a Po giocare con i tiddly tubbies. Oh, Po gioca con i tiddly tubbies! No! È fuori facile! Gioca con i tiddly tubbies! Tau, tau, tiddly tubbies! Ruru, Dugaldi, Mimi e Nin volevano giocare con Po. Tau, tau! Po giocava a fare le pirouette. Oh, Po fa pirouette! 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 Tidly tubbies fanno pirouette! I tiddly tubbies facevano le pirouette a turno. Pa, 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 pa! Viva! Avviva! Oh, rendeva i tiddly tubbies molto felici. Molto felici! Po vuole bene ai tiddly tubbies. Oh, bene ai tiddly tubbies! Ma era arrivata l'ora di andare. Oh! Ruru, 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 Ruru! E Ruru, Mimi e Nin volevano le pirouette. Dada, Ambipambi, Ba e Ping. Ruru, Dugaldi, Mimi e Nin. Da, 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 da! Ciao, ciao, tiddly tubbies! Da, da, da! Da, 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 da! Ci vediamo presto! Da, da! Ciao, ciao! Ci vediamo presto! A Lala e Po piace fare a turno. Oh, turno Lala! No, turno Po! No, turno Lala! Oh, no! Turno Po! Grazie! Prego! Prego! E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del tappi ciao ciao! È l'ora del tappi ciao ciao! No! No! È l'ora del tappi ciao! Bia! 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 Ciao ciao! Bia! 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 Ahah! Dinkie winkie! Dipsy! Ha! La la! Oh! Oh! Ahah! Dinkie winkie! Oh! Guarda! Oh! Ciao, ciao! Ciao, ciao! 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 Facciamo una corsa nel parco! Anche al nostro papà piace correre! Esercizio vogliamo fare! Apri! Oggi partecipa a una gara! Chiudi! E noi lo guardiamo! Ci vediamo tra poco! Voi state con la mamma! Mi raccomando, fate il tifo, eh? Sì! Attente! Quanta gente! Pronti? Ai posti? Via! Guardate! Sta arrivando! Eccolo! Vai papà! Forza papà! Vai! Mentre papà fa la sua gara, noi facciamo la nostra! Aspettami! Ecco che arriva papà! Siete pronti a gridare più forte che potete? Lo vedo! È là! È lui! Forza papà! Evviva! Ecco papà! Ci piace correre! Proprio come al nostro papà! Ciao! Ciao ciao! Ciao ciao... Ancora! Ancora! Ancora ancora! Ciao! Facciamo una corsa nel parco! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Un giorno a Teletubbillandia, i Teletubbies facevano una gara di corsa. Teletubbies, gara di corsa! La gara era prima fino all'albero. Gara fino all'albero! Pronti? Ai posti... Via! Tinky Winky era arrivato per primo all'albero. Tinky Winky era il vincitore. Tinky Winky ha vinto! Tinky Winky ha vinto! Tinky Winky! Tinky Winky, dormi! Tinky Winky, dormi! Poi, Dipsy, Lala e Po facevano una gara fino al fiore. Oh, viva il fiore! Oh, viva il fiore! Oh, ecco! Pronti? Ai posti? Via! Via! Tinky Winky aveva vinto. Evviva! Tinky Winky ha vinto! Oh, Tinky Winky ha vinto! Evviva! Tinky Winky! Oh, Dipsy dorme! Dipsy dorme! Poi, Lala e Po facevano una gara fino alla porta della casa cupola. Oh, gara fino alla porta! Pronti? Ai posti? Oh, via! Evviva! Lala era arrivata prima. Lala aveva vinto. Viva, Lala! Lala ha vinto! Evviva! Lala, dorme! E alla fine, Po aveva corso fino a Nuno. Po corre fino a Nuno! Prontà? Partenza? Via! Via! Oh, Nuno! Po corre da Nuno! Evviva! Ho vinto! Tappi telefono! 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 Tabbitelefono! Tabbitelefono! Toccava a Po rispondere al tabbitelefono. Risponde al tabbitelefono! Con tabbitelefono! Ciao Po! Ciao tabbitelefono! Po, è ora del ballo del tabbitelefono! Po, ballo tabbitelefono! Tabbitelefono! Brin, Brin! Brin, Brin! Brin, Brin! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao, tabbitelefono! Non c'è più! Non c'è più! Ai Teletubbies piace il ballo del tabbitelefono. Il ballo del tabbitelefono! E i Teletubbies si vogliono molto bene. Ah, tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del tabbiciao-ciao! È l'ora del tabbiciao-ciao! No! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao, Tiki-Tiki! Ciao, ciao! Un giorno a Teletubbillandia, i Teletubbies giocavano a Segui il capo. Segui il capo! Toccava a Po fare il capo. Oh, va, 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 va Segui il capo! Poi era il turno di Lala! Tocca a Lala! Segui il capo! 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 Poi era il turno di Dipsy! Tocca a Dipsy! Tocca a Dipsy! Segui il capo! Segui il capo! Segui il capo! Gira, gira, gira! Gira, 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 gira! E infine era il turno di Tinky Winky! Tocca Tinky Winky! Tinky Winky! Segui il capo! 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 Oh! Ah! Ah-ha! Inky-winky! Dipsy! Lala! Guarda, guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Mettetevi in fila! Oggi siamo all'asilo! Siete pronti per andare? Sì! Sì! Bravi! Seguite il capo! Dobbiamo seguire il capo fino al parco giochi! Vedete tutti il mio ombrello? Vedete tutti l'ombrello giallo? Sì! Sì! Bravissimi! Seguite tutti l'ombrello giallo! Oh! Attenti, c'è un buco per terra! Attenzione! Attenzione! Brava! Bene, seguite il sentiero! L'albero è caduto! Sì, l'albero è caduto! Chissà cosa è successo! Io lo so! È stato il vento a farlo cadere! Secondo te è stato il vento? Sì, forse è così! Sì, è stato lui! Seguiamo il capo fino al fiume! Seguitemi, bambini! Avete visto? Stiamo entrando in un tunnel di alberi! Guardate! Le foglie sono sopra le nostre teste! Salutiamo le persone sulla barca! Guardate! Ci salutano anche loro! Ci vedono tra gli alberi! Seguiamo il capo sul ponte! Bene, seguitemi! Ditemi, quante barche riusciamo a vedere? Sono là! Riesco a vedere tantissime barche! Continuiamo a camminare! Siamo quasi sull'altra sfonda! Arriviamo al parco giochi! Ci siamo quasi! Ecco il parco! Siamo arrivati! Ecco il parco giochi! Che bello! Ciao! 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 Oh! Ancora! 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 Ciao! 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 Seguitemi, bambini! Seguiamo il capo! Lo seguiamo sul ponte Bene, seguitemi Ditemi quante barche riuscite a vedere Sono là, riesco a vedere tantissime barchi Siamo quasi sull'altra sfonda Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Era l'ora di seguire il capo per il giro sul trenino della Tabby Pappa Oh, trenino della Tabby Pappa E il trenino della Tabby Pappa era il capo Oh, il capo Teletubbies, siete pronti a seguire il capo? Evviva Il giro della Tabby Pappa continuava fuori Segui il capo Segui il capo Segui il capo Oh, no I Teletubbies vogliono bene al trenino della Tabby Pappa I Teletubbies vogliono bene al trenino della Tabby Pappa E i Teletubbies si vogliono molto bene Ah, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì È l'ora del Tabby Ciao Ciao È l'ora del Tabby Ciao Ciao No, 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 no No, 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 no È l'ora del Tabby Pappa